Amico mio Corri ora su verdi prati e cosa vedi, amico mio? Limpide acque e pini e sagge querce che storie antiche ti possono raccontare. Corri per le valli dove scintilla ancora l'ultima neve ed il fratello lupo ti saluta. Nuoti con la gentil trota che mai chiude gli occhi e vigila sul fondale mondo da sporcizia. Ti aggeri per il bosco dove faggio, betulla e forse sorbo ti parlano dei funghi e giochi con la volpe, ormai tua amica. Oh, amico mio, che risate, quanta gioia! E scherzi col cerbiatto e parli con madama la marmotta, trovi poi l'orso rubamiele e calmi l'ape inferucita. Or la sera s'avvicina e la tua tana già ti aspetta. Prima di entrar, levi alle stelle il muso. Una speranza ti attraversa. Oh, amico mio, non temere. Se meritato avrò il paradiso, un giorno insieme ancora saremo e anch'io quel giorno attendo in cui incontro a me festoso correrai. Oh, dolce baldo, amico mio.